A dodici giorni da Natale mio padre mi donò un bel ruolo che da Dio mi sta A undici giorni di Natale mio padre mi donò due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A dieci giorni da Natale mio padre mi donò tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A nove giorni di Natale mio padre mi donò quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A otto giorni da Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A sette giorni da Natale mio padre mi donò le sei video e le poggio cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A sei giorni da Natale mio padre mi donò sette numeri massimi, sei video e le poggio cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A quattro giorni di Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A tre giorni di Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A tre giorni di Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A due giorni di Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A un giorno Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown, tre panini belli, due brutti fratelli e un ruolo che da Dio mi sta A due giorni di Natale mio padre mi donò cinque puttane, quattro bei lockdown e tramite